Ebbene sì, sono tornato in Sicilia, ma quello che ho vissuto questa volta è stato bellissimo. Cico, mi hai portato un matrimonio siciliano, mi hai fatto attraversare l'Italia. Venti primi, venti secondi, non lo so quanti dolci, vabbè, dolci, insomma, dolci, Cico, 26. Il trenino fatto pure. Ma la finisci di lamentarti, è stata la più grande esperienza della tua vita. E come ogni grande esperienza parte proprio dalla mia disperazione. No, un viaggio in Sicilia per un matrimonio di cui non sapevo nulla. Ciac. Cico, siamo in aereo, stai nel trasportino. Leone in gabbia. Che leone. Non ce la faccio, sono emozionato, andiamo in vacanza. Signori, vado in vacanza. Cico. Io volevo solo avvisare, non ti addormentare, devi godere tutto il viaggio, tutta l'esperienza. Sì, bravo. E quando arriviamo poi fai il bagno, no? Il bagno. Cico? Che buco, siamo in aereo. Sì, lo so. Ma cosa sa? L'acquetta fresca. Sei addormentato. Freschissimo. Cico, ti addormenti a bocca aperta. No. Questa è la bocca asciutta. Visto? Lo sanno tutti. Mai sentito. Al massimo si tappano le orecchie, I grandi viaggiatori si asciugano anche la bocca. Dormivi? No. Cico, si vede quando ti sforzi a tenere gli occhi aperti. Allora facciamo così. Appoggio il gomito. Del tennista. No, del viaggiatore. Sì. E non mi addormento più. Dai. No. Buonanotte. Indovinate un po'? Cico si è addormentato nel suo pacifico relax. Ma non sa che sto per dargli la più grande delusione della sua vita, perché non andrò mai a un matrimonio. Mai. Allora adesso la cotonnata la facciamo destra o sinistra? Come vuoi, tanto vai da solo. Ma cosa? Con la mamma. Ma no. No, non vengo. Hai sentito, mamma non viene al matrimonio siciliano, perché? Cico, papà non viene mai ai matrimoni. Ma se non viene lui, io come faccio? Come faccio a brillare? Se non è lui che non brilla. Ma giusto. Come faccio? Andiamo noi due. Bravi. No. Dai, vieni in 5 minuti. No. 2 minuti. Neanche. Non vieni. No. Allora sai cosa ti dico? Che non vado neanche. Non andare. Basta, ci rinuncio. Vai. Rinuncio al mio sogno. Bravo. Il sogno della mia vita. Bravo. Non ti senti in colpa? No. Hai detto sì. No. Hai detto leva il sì. titolo. Leva sì. il titolo. No. No. Per la prima volta in vita mia mi son sentito il protagonista di un film western. Western. Cico. Sì. Davanti a me, al suono delle campane, avevo i due peggiori cowboy. Si chiamano cowboy. Cico. Sì. Il caldo e la strada in salita. Le senti le campane? Sì. Sono tipiche del matrimonio siciliano. Cico, io sento un caldo che guarda. Sì. No, ascolta. Hai portato il ventaglio? No, non ho portato il ventaglio. Cosa? No, guarda, ce l'hanno tutti. Sì, ma... Vedi? Allora sei disorganizzato. Ma non è disorganizzazione, Cico. Che se tu non hai il ventaglio, non puoi fare i matrimoni siciliani. E infatti non volevo... Non sei uno di noi. Ma non volevo venire. Cosa? Arrivano gli sposi. Dove? Arrivano gli sposi. Oh. Sì. Pronti a lanciare. Ma che lanciare? Ma non lo sai. No. Ai matrimoni siciliani si lancia tutto quello che hai in mano. Oh, quindi posso lanciarti? Solo se ha riso o petali di rosa bianca. Non volete bionde? No. Neanche non volete. Speravo. Aspetta. Cosa? Bacio, non ti immagini. Perché? Non mi hai ancora sposato tu. Non ti sposo. Però i bacini ce li diamo già. Ma non ti sposo. Adesso arriva la parte bella. E sarebbe? La cena leggera del matrimonio. L'ho capito adesso. Ti hai fatto sta storia del matrimonio per la cena. Invece sì. Ma non l'ho fatto per la cena. Cosa arriva? Risotto. Puoi ma non puoi, cosa... non puoi. Non posso, no, non no. posso. Cos'è? Risotto con i gamberi. Cos'è? Gamberi. Sono mica quelli di Masara del Vallo. Sì, ma non puoi. Lo quindi so. Stai lì. Lo so. Stai. Dimmi solo la seconda portata, cos'è? Un'orata con... C'è anche lui? Lui chi? Il gambero di Masara del Vallo. C'è, ma non puoi. No. Stai no, lì, no, stai. Ci siamo, è arrivato il momento. Quale? Il momento del ballo del matrimonio. Oh, te lo scordi? Dai, no. Bacino d'acqua prima. Ti do l'acqua, ma te lo scordi. Ma come fai a infrangere il mio sogno? Guarda, si divertono tutti.
Sono contento. Un ballettino. No. Piccolino. Ma non facciamo il trenino, eh? No. No. Chi è il vostro capo stazione bionda preferita? No. Eccola qui! Sì! Credetemi che non l'avrei mai detto. Mi sembra di non conoscermi nemmeno, ma mi sono divertito come un matto. Missile. Fare un trenino. Li ho sempre odiati. Sono bellissimi. E facciamo sto trenino. Sì. E chi è il capo stazione? No. Sono solo io al capo stazione, anche la sposa mi segue, visto? Vabbè, stavolta te lo sei meritato. Il mio momento sguinzagliato in libertà. Sì, ma... Vieni anche tu. No, no, lasciami stare. No, con le caviglie. Lasciami star, chico. Se ti prendo. Pure le coccole, sei viziato. No, sai cos'è? Cos'è? È l'effetto dell'amore. L'effetto dell'amore. Sì. Ah, a proposito, vi dirò qualcosa che non sa nessuno. E cioè, qualcuno di voi conosce il momento esatto in cui per la scienza, da scimmie, siamo diventati uomini? Scommetto di no. No. È stata una vertebra in più? No. Il camminare più eretti? No. No, è l'empatia. Un sentimento che anche per la scienza ci ha resi uomo. L'empatia ci fa immedesimare nel dolore, nella gioia degli altri esseri viventi. Ed è lo stesso motivo per cui non voglio andare in matrimonio. Perché piango. Sono sensibile. È sensibile. Non vedo le stelle filanti o le bolle di sapone. Ma il folle coraggio di chi si giura amore eterno quando per la stessa scienza in questo spazio noi non duriamo nemmeno il tempo di una bolla di sapone. Perciò coraggio. Amatevi. Siate invincibili, perché questi chicchi di riso non sono nemmeno un millesimo dei problemi che vi verranno incontro, che ha affrontato l'uomo per essere qui oggi. Siate come l'acciaio, in salute e malattia, ricchezza e povertà, buona e cattiva sorte. E che vi piaccia o meno, ricordatevi che niente vi separerà dall'essere parte anche della nostra sorte. Quindi amatevi. Posso dire che mi sono commosso? Sì. E mi sono anche innamorato. Dei matrimoni? No. No, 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 del... Il gambero di Masciare nel ballo. Oh, no. Che l'ho trovato lì per terra da solo. Cotto al vapore. Fritto. Con la burrata. Pure. E c'era anche il pitacchio di Bronte. Oh, dimmi che l'hai lasciato. L'ho mangiato. Ma l'hai lasciato. No, no, l'ho finito tutto. No. Era cucina gourmet. Gourmet. Anche con la T.